Cari fratelli e sorelle, buongiorno. In questa settimana continuiamo a parlare sulla Chiesa. Quando professiamo la nostra fede, noi affermiamo che la Chiesa è cattolica e apostolica. Ma qual è effettivamente il significato di queste due parole, di queste due note caratteristiche della Chiesa? E che valore hanno per la comunità cristiana e per ciascuno di noi? Cattolica significa universale. Una definizione completa e chiara ci è offerta da uno dei padri della Chiesa, dai primi secoli, San Cirillo di Gerusalemme, quando afferma: la Chiesa senza dubbio è detta cattolica, cioè universale, per il fatto che è diffusa ovunque dall'uno all'altro dei confini della terra, e perché universalmente e senza definizione insegna tutte le verità che devono giungere a conoscenza degli uomini, sia riguardo alle cose celesti che alle terrestri. Un segno evidente della cattolicità della Chiesa è che essa parla tutte le lingue, e questo non è altro che l'effetto della Pentecoste. È lo Spirito Santo, infatti, che ha messo in grado gli Apostoli e la Chiesa intera di far risuonare a tutti, fino ai confini della terra, la bella notizia della salvezza e dell'amore di Dio. La Chiesa così è nata cattolica, cioè sinfonica, fin dall'origine, e non può che essere cattolica, proiettata all'evangelizzazione e all'incontro con tutti. La parola di Dio oggi si legge in tutte le lingue. Tutti hanno il Vangelo nella propria lingua per leggerlo. E torno sullo stesso, sempre buono prendere con noi un Vangelo piccolo per portarlo in tasca, nella borsa, e durante la giornata leggerne un passo. Questo si fa bene. Il Vangelo è diffuso in tutte le lingue perché la Chiesa, l'annunzio di Gesù Cristo, Redentore, è in tutto il mondo. E per questo si dice la Chiesa è cattolica, perché è universale. Se la Chiesa è nata cattolica vuol dire che è nata in uscita, che è nata missionaria. Se gli Apostoli si fossero rimasti lì nel cenacolo senza uscire a predicare il Vangelo, la Chiesa sarebbe soltanto la Chiesa di quel popolo, di quella città, di quel cenacolo. Ma tutti sono usciti per il mondo dal momento della nascita della Chiesa, dal momento in che è venuto lo Spirito Santo. E per questo la Chiesa è nata in uscita, cioè missionaria. È quello che esprimiamo qualificandola apostolica, perché l'apostolo è quello che porta la buona notizia della resurrezione di Gesù. Questo termine ci ricorda che la Chiesa, sul fondamento degli Apostoli, è in continuità con essi. Sono gli Apostoli
che sono andati e hanno fondato nuove chiese, hanno fatto nuovi vescovi e così in tutto il mondo in continuità. Oggi tutti noi siamo in continuità con quel gruppo di apostoli che ha ricevuto lo Spirito Santo e poi è andato in uscita a predicare. È inviata la Chiesa a portare a tutti gli uomini questo annuncio del Vangelo, accompagnandolo con i segni della tenerezza e della potenza di Dio. Anche questo deriva dall'evento della Pentecoste e lo Spirito Santo, infatti, a superare ogni resistenza, a vincere la tentazione di chiudersi in se stessi tra pochi eletti e di considerarsi gli unici destinatari della benedizione di Dio. Quando figuriamoci se un gruppo di cristiani fa questo, noi siamo gli eletti, noi solo, alla fine muoiono prima nell'anima, poi moriranno nel corpo, perché non hanno vita, non sono capaci di generare vita a altra gente, a altri popoli, non sono apostolici. Ed è proprio lo Spirito Santo a condurci incontro ai fratelli, anche a quelli più distanti in ogni senso, perché possano condividere con noi l'amore, la pace, la gioia che il Signore risorto ci ha lasciato in dono. Che cosa comporta per le nostre comunità e per ciascuno di noi far parte di una Chiesa che è cattolica e apostolica? Anzitutto significa prendersi a cuore la salvezza di tutta l'umanità, non sentirsi indifferenti o estranei di fronte alla sorte di tanti nostri fratelli, ma aperti e solidali verso di loro. Significa inoltre avere il senso della pienezza, della completezza, dell'armonia della vita cristiana, respingendo sempre le posizioni parziali, unilaterali, che ci chiudono in noi stessi. Far parte della Chiesa Apostolica vuol dire essere consapevoli che la nostra fede è ancorata all'annuncio e alla testimonianza degli stessi Apostoli di Gesù. È ancorata là. È una lunga catena che viene di là. E perciò sentirsi sempre inviati, sentirsi mandati in comunione con i successori degli Apostoli ad annunciare con il cuore pieno di gioia Cristo e il suo amore a tutta l'umanità. E qui io vorrei ricordare la vita eroica di tanti missionari e missionarie che hanno lasciato la sua patria per andare a annunciare il Vangelo in altri paesi, in altri continenti. Mi diceva un cardinale brasiliano che lavora abbastanza nell'Amazzonia, che quando lui va a un posto, a un paese dell'Amazzonia, a una città, va sempre al cimitero e lì vede le tombe di questi missionari, sacerdoti, fratelli, suore, che sono andati a predicare il Vangelo, apostoli. E lui pensa, tutti questi possono essere canonizzati adesso. Hanno lasciato tutto per annunziare Gesù Cristo,
Rendiamo grazie al Signore perché la nostra Chiesa ha tanti missionari, ha avuto tanti missionari e ne ha bisogno di più ancora. Ringraziamo il Signore di questo. Forse fra tanti giovani e giovani, fra tanti giovani, ragazzi e ragazze che sono qui, qualcuno ha la voglia di diventare missionario, vada avanti, è bello questo, portare il Vangelo di Gesù, che sia coraggioso e coraggiosa. Chiediamo allora al Signore di rinnovare in noi il dono del suo Spirito, perché ogni comunità cristiana e ogni battezzato sia espressione della Santa Madre Chiesa Cattolica e Apostolica. Grazie.